Peculato e corruzione è questa l'ipotesi di reato per cui i carabinieri hanno eseguito la misura cautelare agli arresti domiciliari nei confronti della preside Danila Loverde dell'Istituto Comprensivo Falcone allo Zen di Palermo, cavaliere al merito della Repubblica, del vicepreside e di un professionista privato. Il provvedimento è stato disposto dal GIP di Palermo su richiesta formulata dai procuratori europei delegati Calogero Ferrara e Armelia Luise dell'European Public Prosecutor Office di Palermo. Secondo quanto emerso dalle indagini svolte tra febbraio 22 fino a pochi giorni fa dal nucleo investigativo dei Carabinieri, sarebbe stata accertata l'esistenza di un unitario centro di interessi illeciti formato dagli indagati che in concorso tra loro si sarebbero resi disponibili dei reati ipotizzati afferenti alla gestione dei fondi di spesa pubblica sia nazionale che europei nell'ambito dei vari progetti scolastici. In particolare, i dirigenti scolastici, in forza del loro ruolo di pubblico ufficiale, in maniera spregiudicata per accaparrarsi cospicui finanziamenti comunitari connessi, avrebbero attestato falsamente la presenza degli alunni all'interno della scuola, anche in orari extracurriculari, questo per giustificare l'esistenza di progetti PON, di fatto mai realizzati o realizzati solo in parte, nella considerazione che la mancata partecipazione degli studenti avrebbe inciso in maniera direttamente proporzionale sulla quota da parte dei fondi destinati per ciascun PON alla dirigenza. Gli approfondimenti investigativi avrebbero anche messo in luce una gestione illecita anche per procedure di acquisto e fornitura di generi alimentari, per il servizio di mensa della scuola, materiale informatico come tablet, PC, iPhone comprati con i fondi europei e destinati agli alunni. Le indagini avrebbero permesso di verificare come la dirigenza dell'istituto avrebbe affidato stabilmente contro le norme la fornitura di materiale tecnologico a una sola azienda in forza di un accordo corruttivo volto all'affidamento di ulteriori e importanti commesse in cambio di molteplici illeciti ed azioni di strumenti tecnologici di ultima generazione. Ad aggravare il quadro, per come emerge dal provvedimento cautelare, la dirigente ha costantemente alimentato la propria immagine pubblica di promotrice della legalità, nonostante il quotidiano agire sia stato illegale e la costante attenzione ai risvolti economici della sua azione amministrativa. Nel 2020 ricordiamo che la dirigente scolastica fu anche nominata Cavaliere del Lavoro dal Quirinale per il suo impegno durante la difficile fase del Covid in un quartiere, quello dello Zen, tradizionalmente molto complesso. Allo stato attuale il costo dell'operazione si aggira intorno ai 100.000 euro, come affermano i magistrati dell'Eppo a proposito dell'indagine per peculato e corruzione per cui il GIP di Palermo ha disposto gli arresti domiciliari per la preside e la vicepreside dell'Istituto Falcone dello Zen di Palermo.